Un, usci! La luce mi brucia! Aspetterò le tenebre! Chi sei? Ti ordino di slegarmi! Tu! Non ordini proprio niente! Adesso qui, comando io! Ma chi sei? Sono il nuovo padrone di questo posto! Il re di questa torre! E tu! Dovrai fare tutto quello che voglio io! Potere, colore, noi cambiamo! Siamo il bene dei magotti! Abbiamo un buon potere! Non lo sopporto! Tutti quei colori, tutta quella allagria! Ma perché non posso uscire anch'io alla luce? Ci vado io! Dove credono di andare? Così contenti! Così colorati! La di da di da di da! Devo prendere la pozione subito! No, non farlo! Non farlo! Non farlo!